Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Andrea Faliva, Follywear. Follywear. Pensi di vincere? Ci parlo. Ok, bocca al lupo e avanti. Grazie. Grazie a tutti. No, nome e cognome? Axel Bezzi. Profilo su Accordo? Axel Six Strings. Ok, sei pronto? No. No, pensi di vincere? No. No, no, no? No, no è un po'lupo. Grazie. Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti.